Ciao a tutti e benvenuti di nuovo al mio canale. Sono davvero emozionata di ritrovarvi qui oggi per sviscerare ancora di più un tema che, a quanto pare, vi ha appassionato tantissimo. La complessa dinamica tra Neslihan Atagul e Burak Özçivit, due pilastri del panorama televisivo turco. So che questo argomento ha generato ondate di discussioni, ipotesi e speculazioni, e cercheremo, con la dovuta cautela, di approfondire ulteriormente la questione, cercando di separare i fatti concreti dalle voci infondate. Come vi ho già anticipato, nel mondo patinato delle celebrità è cruciale mantenere un atteggiamento critico e non dare per scontato tutto ciò che si legge o si sente. La verità, spesso, è un puzzle complesso da ricomporre, e noi cercheremo di farlo insieme, analizzando le informazioni disponibili e vagliando le diverse prospettive. Ma prima di addentrarci nel cuore della questione, permettetemi di rinnovare il mio invito a supportare il canale. Se apprezzate i miei contenuti, se siete curiosi di esplorare il mondo delle star turche e se desiderate rimanere sempre aggiornati sulle ultime novità, vi esorto a iscrivervi al canale cliccando sul pulsante rosso qui sotto e attivando la campanella per ricevere le notifiche. Il vostro supporto è fondamentale per permettermi di continuare a creare contenuti interessanti e di qualità per voi. Ok, ora che abbiamo sistemato le formalità, direi che è giunto il momento di riprendere il filo del discorso e di approfondire ulteriormente la questione Neslihan Atagul e Burak Özçivit. Neslihan Atagul, come già sapete, è un'attrice di straordinario talento e bellezza, un vero e proprio gioiello nel panorama televisivo turco. La sua carriera è costellata di successi, da Yaprak Dokumu, che l'ha consacrata al grande pubblico, a Kara Sevda, la serie che l'ha vista recitare al fianco di Burak Özçivit e che ha generato un'enorme attenzione mediatica. Ma non possiamo dimenticare Sefirin KZ, un progetto ambizioso che, purtroppo, ha dovuto abbandonare a causa dei suoi problemi di salute. Proprio l'abbandono di Sefirin KZ ha scatenato un'ondata di preoccupazioni tra i fan, che si sono chiesti cosa stesse succedendo alla loro beniamina. La sindrome dell'intestino permeabile, una condizione debilitante, l'ha costretta a prendere una decisione difficile ma necessaria, mettere la sua salute al primo posto. E questo, a mio avviso, è un gesto di grande coraggio e responsabilità. Neslihan ha sempre cercato di essere trasparente con il suo pubblico, spiegando apertamente la sua situazione e rassicurando tutti sulle sue condizioni di salute. Questo atteggiamento di apertura e sincerità ha contribuito a rafforzare il legame tra l'attrice e i suoi fan, che l'hanno sempre sostenuta e incoraggiata. Ora, concentriamoci nuovamente sull'argomento principale di questo video, Burak Özçivit. Burak è un altro attore turco di grandissimo successo, un vero e proprio sex symbol che ha conquistato il cuore di milioni di fan in tutto il mondo. Il suo ruolo in Mutesem Ilon ZYL, Il secolo magnifico, l'ha lanciato nell'Olimpo delle star, ma è stato Kara Sevda, la serie in cui ha recitato al fianco di Neslihan, a consacrarlo definitivamente come uno degli attori più amati e seguiti del panorama televisivo turco. Ed è proprio durante le riprese di Kara Sevda che sono iniziate a circolare voci su una presunta rivalità, se non addirittura inimicizia, tra i due. Si diceva che l'alchimia che vedevamo sullo schermo fosse solo frutto della bravura degli attori e che, in realtà, dietro le quinte ci fossero tensioni e incomprensioni. Alcune fonti, non sempre verificate, parlavano addirittura di litigi furiosi e di un'atmosfera pesante sul set. Ovviamente, nessuna di queste voci è mai stata confermata ufficialmente, e sia Neslihan che Burak hanno sempre smentito qualsiasi tipo di problema tra loro. Tuttavia, il silenzio dei diretti interessati e la mancanza di foto o video che li ritraessero insieme al di fuori del set hanno alimentato ulteriormente le speculazioni. I fan più accaniti, come spesso accade in questi casi, si sono divisi in fazioni, schierandosi a favore di uno o dell'altro attore e creando un clima di tensione palpabile. Le discussioni sui social media si sono fatte sempre più accese, e a volte hanno assunto toni decisamente poco piacevoli. Ed è qui che entra in gioco il ruolo dei media. Spesso, i giornali e le riviste scandalistiche tendono a ingigantire le notizie e a creare scandali dove non ce ne sono, pur di vendere qualche copia in più. È un meccanismo ben rodato, che sfrutta la curiosità morbosa del pubblico e la sua voglia di conoscere i dettagli più intimi della vita delle celebrità. È possibile che anche nel caso di Neslihan e Burak, la realtà sia stata distorta e manipolata per creare un dramma che, in realtà, non esisteva.
I media hanno cavalcato l'onda del gossip, alimentando le speculazioni e creando un'immagine distorta del rapporto tra i due attori. Ma la domanda che tutti si pongono è: cosa c'è di vero in tutte queste voci? C'è stata davvero un'inimicizia tra Neslihan e Burak, oppure si tratta solo di una montatura mediatica? Negli ultimi tempi sono emerse nuove informazioni e dichiarazioni che sembrano gettare una luce diversa sulla questione. Innanzitutto, alcune persone vicine al set di Kara Sevda hanno rivelato che, in realtà, non c'è mai stata una vera e propria inimicizia tra Neslihan e Burak. Certo, non erano i migliori amici del mondo e non passavano le serate insieme, ma c'era rispetto e professionalità reciproca. Sembra che le tensioni che si percepivano sul set fossero dovute più allo stress e alla pressione del lavoro che a veri e propri litigi personali. Le riprese di una serie televisiva di successo sono estremamente impegnative e spesso mettono a dura prova la pazienza e la resistenza degli attori. Inoltre, è stato sottolineato come entrambi gli attori siano molto riservati e poco inclini a condividere la propria vita privata con il pubblico, il che potrebbe spiegare la mancanza di foto o video che li ritraggono insieme al di fuori del set. Sia Neslihan che Burak sono molto attenti alla loro privacy e preferiscono tenere la loro vita privata lontana dai riflettori. Ma la vera svolta, a mio parere, è arrivata dalle recenti dichiarazioni di Burak Özçivit. In un'intervista rilasciata qualche settimana fa, l'attore ha finalmente rotto il silenzio e ha parlato apertamente del suo rapporto con Neslihan. Burak ha dichiarato di avere un grande rispetto per Neslihan come attrice e come persona e di essere molto dispiaciuto per i problemi di salute che l'hanno costretta a lasciare Sefirin KZ. Ha anche aggiunto di averla contattata privatamente per esprimerle la sua solidarietà e per augurarle una pronta guarigione. Queste parole, a mio avviso, sono molto significative e dimostrano che non c'è alcun rancore o risentimento tra i due attori. Certo, non possiamo sapere con certezza cosa sia successo realmente dietro le quinte di Kara Sevda, ma le dichiarazioni di Burak e le testimonianze di persone vicine al set sembrano indicare che la verità è molto più semplice e meno drammatica di quanto si sia detto finora. È importante sottolineare che Burak non è stato obbligato a rilasciare queste dichiarazioni. Poteva benissimo continuare a mantenere il silenzio e a lasciare che le voci continuassero a circolare. Ma ha scelto di parlare, di chiarire la sua posizione e di smentire le speculazioni infondate. Questo dimostra che Burak è una persona onesta e sincera, che non ha paura di dire la verità e di difendere la sua reputazione. E questo, a mio avviso, è un valore aggiunto. In definitiva, la verità finalmente svelata, o almeno quella che possiamo dedurre dalle informazioni disponibili, è che Neslihan Atagul e Burak Özçivit sono due professionisti che hanno lavorato insieme e che, pur non essendo grandi amici, si sono sempre rispettati a vicenda. Le voci di inimicizia e rivalità sembrano essere state esagerate e amplificate dai media e dal gossip. Ed è proprio questo che dovremmo imparare da questa vicenda: a non credere a tutto quello che leggiamo o sentiamo dire, soprattutto quando si tratta di gossip e di celebrità. Spesso, la realtà è molto diversa da come viene raccontata e manipolata dai media. Dobbiamo imparare a essere più critici e a non dare per scontato tutto ciò che ci viene propinato. Dobbiamo imparare a distinguere i fatti concreti dalle voci infondate, a verificare le informazioni che riceviamo e a non farci influenzare dalle emozioni e dai pregiudizi. Solo così potremo evitare di cadere nella trappola del gossip e di farci manipolare dai media. Solo così potremo avere una visione più obiettiva e realistica del mondo che ci circonda. Quindi, cari amici, spero che questo video vi sia piaciuto e che vi abbia aiutato a fare un po' di chiarezza sulla questione Neslihan Atagul e Burak Özçivit. Come sempre, vi invito a prendere tutto con le pinze e a non credere ciecamente a tutto quello che si dice. Ricapitolando brevemente, abbiamo parlato della carriera di Neslihan Atagul, dei suoi problemi di salute, delle voci di rivalità con Burak Özçivit e delle recenti dichiarazioni dell'attore che sembrano smentire queste voci. Abbiamo anche sottolineato l'importanza di non credere ciecamente ai gossip e di cercare sempre di verificare le informazioni che riceviamo. Vi ringrazio di cuore per aver guardato questo video fino alla fine. Spero che vi sia stato utile e interessante. Se avete domande o commenti, non esitate a lasciarli qui sotto. Sarò felice di rispondervi e di confrontarmi con voi su questo argomento. E ora, arriviamo alla parte finale del video. Se vi è piaciuto, vi invito a mettere mi piace e a condividerlo con i vostri amici. Se non siete ancora iscritti al canale, fatelo subito cliccando sul pulsante rosso qui sotto e attivando la campanella per non perdervi nessun video.
Prometto che cercherò di portarvi sempre contenuti interessanti e di qualità sul mondo delle star turche e non solo. Grazie ancora per il vostro supporto e ci vediamo al prossimo video. Un abbraccio a tutti. Ricordate, la verità è spesso più semplice di quanto si pensi, e non sempre è così drammatica come la dipingono i media. Manteniamo un atteggiamento critico e non lasciamoci manipolare. Ciao!